Sotto una pioggia a tratti battente su un terreno ai limiti della praticabilità, il Milazzo ritrova al Marco Salmeri energie e soprattutto la vittoria che mancava dallo scorso 18 gennaio. Contro una vibonese Maidoma, i mamertini si impongono con un largo 4-0 e tornano a muovere la classifica dopo 2 stop consecutivi. La partita si accende da subito, i rossoblù reclamano un rigore per un presunto tocco di mano, ma l'arbitro lascia correre e, come spesso accade nel calcio che conta, il gioco continua e porta subito i frutti sperati. Runza riceve palla, si coordina e lascia partire un destro secco che batte Marano e accende il Salmeri. È il primo gol stagionale del giovane calciatore mamertino. Il ritmo non cala nemmeno per un istante. Curiale prova a sorprendere dalla distanza, ma Marano risponde presente. Mentre la vibonese non resta a guardare, Catasus sfiora il pareggio con un tiro deviato che lambisce il palo e poco dopo Keita costringe Mileto a un intervento in tuffo che vale come un gol. Il match si accende, si gioca di anticipo e di rapidi capovolgimenti, con Pipitone che va vicinissimo al raddoppio ma trova sulla sua strada un Marano straordinario. La pressione dei mamertini però è incessante, il raddoppio arriva naturale. Sugli sviluppi di un corner battuto da Corso, Cassaro anticipa tutti e di testa firma il 2-0, interrompendo un lungo digiuno personale che durava dallo scorso 19 ottobre, firmando così il suo quarto centro in campionato. La vibonese non molla, cerca varchi e tenta di costruire pericoli con Koulibaly, ma Mileto è attento e devia in angolo. Il Milazzo invece continua a far girare il pallone sugli sviluppi di un'altra palla inattiva. Corso pennella alla perfezione, Galesio si inserisce con tempismo e precisione e realizza di testa il tris, regalandosi la quarta rete in maglia rossoblù. La partita resta intensa, Balla impegna Mileto con un piazzato velenoso e deviato in angolo dalla difesa e sul successivo corner il colpo di testa di Brunetti sfiora di pochissimo la porta, mentre sul fronte opposto Pipitone dal fondo crossa per Curò che arriva un attimo in ritardo mancando di un soffio. L'azione prosegue con Franchina che serve Dama, il cui cross arriva dalle parti di Curiale, ma il destro del 30 rossoblù viene parato da Marano. Nella ripresa il Milazzo non rallenta, Pipitone defilato scarica un destro potente che costringe Marano a un intervento spettacolare. Giunta va via sulla sinistra, pesca Currò in aria che controlla e calcia la difesa ospite, però respinge ancora. La vibonese resta pericolosa ma le sue occasioni vengono sciupate. Catasus in aria calcia sul fondo, Balla dal limite, non inquadra lo specchio. Il Milazzo protesta per un contatto in area su Giubrone, ma il direttore di gara fa proseguire tra le proteste rossoblù. Locali che avrebbero la chance per andare a segno con Franchina, ma il suo tiro viene murato in angolo da Marchetti. Intanto proprio Giubrone al debutto prova a far vedere di che pasta è fatto, ma con Marano fuori dai pali manda il pallone tra le sue mani. La partita scivola verso il finale tra pressing costante e tentativi disperati della vibonese. Mileto e la difesa chiudono ogni imbarco, mentre il Milazzo cerca di mettere il sigillo definitivo e arriva nel recupero. Chiappetta, calcia, il pallone resta impantanato nel fango, ma la spada è il più lesto e da 0 metri insacca il 4-0. Quarta rete in campionato per il classe 2001 che non seguiva da oltre un mese, festa finale per il pubblico di casa. Il triplice fischio chiude una giornata perfetta, il Milazzo conquista l'11ª vittoria in campionato, sale a 38 punti in sesta posizione e si porta a più 14 sulla zona playout, con la salvezza ormai al sicuro.